Senza corona, ci andiamo del genere, ci andiamo. Allora siamo tutti al ping giallo, vero? La giacca. La corona. Ah, e ti ricordo che tramite il supporto al creatore in basso a destra, se inserisci il codice creatore TNTBARNEY, mi supporti in maniera totalmente gratuita ogni volta che fai un acquisto in game. Quanto sarei pazzo a levarmi la corona ora? E comunque ho rivolutato la mia frase preferita di Peaky Blind, il salve in, che era, prima era This place is on the new management. Sì, sì, è ovvio. I have no limitation. No. Somebody was my crown. Qualcuno vuole la mia corona? È mia! No, no, è proprio, I have no limitation, è proprio. I have no limitation. Oh, che cazzo è questo? I have no limitation, è proprio una frase giusta per... Per lui. Uno è morto subito, lo stavo facendo solo di squad. Solo di squad, bene. Mi sono cerchionato in faccia, nemmeno, lo so. No, anch'io sono prossimo, perché ho delle armi per me. Mori. Questa è qua. Arrivo. Questa è la bomba, sicuro. Questa è la bomba, sicuro. Sei? Oddio, è mio. È nel palco. Hai bisogno, ma c'è. Ci riuscire. Pianza, d'accordo? Sì. No, da... Io non ho scopo a lui. Cato. Questa è la pianca? Morcato, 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 morcato. Scusami. Vai. Quanto c'è a te? C'è cato uno? Sì. Se ne è te poi giù. Vabbè. Mo' fingassi meno, De. No, ragazzi. Non vedo velo che ho un po' non lo cato. Ma quante cazzo di macchine c'hanno? Uno è qui. È molto vero. Uno è qui e uno è qui giù. Poi c'è un cecchino, se mi interessa. Questa è la tenda? No. Una terra, una terra. Gente da me, gente da me, gente da me. Oddio. Staccato? No, ragazzi. Un colpo. Ah, ma... Hai boccato uno. Eh. Morti. Morto? Uffa, me lo boia come me lo putti. Mi sono salito in macchina. Tutto bene. Dove andiamo? È pink e blu? Sì. Sì, sì. Soprattutto di lui. Almeno, lui, penso, c'è abbastanza da solo. Ma lui è sempre lì. Sì, sì. Sì, lui è sempre lì. Entro con la mitraglietta, eh? Vai, vai. Io faccio il giro in tondo. Vediamo se... Vai, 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 vai. Bravissimo. Vedi, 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 vedi. Dove? Ciao la corona, vedai. Non ho colpi, porca puttana. Di cosa, Albert? Di... Assalto. Ti do... Qualcuno di voi ha mollato erroneamente, mi sei letta viola? Eh, io forse ma la c'è stato, tanto mi fa cacare. Eccola qui. No, no, mi piace, lo mi piace. Prendi io, pando io. Lo cazzo. Come ho detto? Col cazzo, buoi. Andranno a prenderlo, eh. Eccoli. Ho uno, ma. Qui, ha. Stanno alessando. 28 blu. No, non puoi soffrire. Vedete qua, tipo su questa collina. Doppio, 27 blu. Craccato, 27 bianco. Sì, non si fa al alessando. 27 bianco ancora. Non lo vedo. Non lo fa niente. Non lo vedo. No, sta alessando il compagno. Eh, no. Niente. Alessandro. Se ci sono tutti, forse, ci si ammazzano questi due. Sono qui io. Sono io con la macchina. No, mi sta sparando altra gente. Quello che a terra, a terra con mezza di vita, eh. Bene. Non c'è qualcuno che ha fatto in occhio. Straccato? No, mi stanno sparando, mi stanno sparando. Porca proia. Mi ha toccato uno. Donna, ragazzi. Mi devo curare assolutamente. Queste attenzioni non sono mia? No. What? Come? Ha detto... Oh, dove era, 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 dove era. Dove era, dove era, dove era. Mi fa, mi fa, mi fa. Sei caccato. Mi devo curare io. Vai, vai. Nella sopra, c'è il sergete che sopra, c'è un full team che arriva. Sì, qui c'è l'assalto mitico. Da me. Sei caccato uno. No. Bravo, insomma. È qui, è qui alto. Cosa? Vado. Vai. Digi. Con un colpo maffatto. Fortissimi. Si asce di sotto, eh. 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 Si asce di sotto, ho visto proprio sopportissimi. Io so tutto, eh. Ho fatto tutto. Boia. Non credo di essere entrato. Io sono morto ma ho venduto caro della pelle. Hai fatto male a qualcuno? Apro? Sì, sì, sì. Ho fatto male. Sì, che si sta curando. C'è caccato uno. Dai, Robin, mi fa troppo male. Boia. No, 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 me lo merito. Non me lo merito. No, non me lo merito. Questa è guanetta. Sto in due. No, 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 no. Ma quanto ho scopo. Quanto ho scopo. Quanto ho scopo. Quanto ho scopo. Questo figolo, quanto ho scopo. Punta, secondo me. È per quello che vince così tanto. Senti, boh. Ora l'ho capita. Ora l'ho capita. Ora la vedete in mente, Pasquina. Delle bolle. Guarda che cazzo di partite mi fa fuori. Buoi, Arby e Maria. Guarda che cazzo di partite mi fa fuori. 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 Guarda che cazzo di partite mi fa fuori.